delle ridondanze, della sovrapproduzione in cui a causa della quale ristagnava l'economia europea. Cosa ha detto Marchionne qualche tempo fa? Il problema dell'Europa è che nelle crisi precedenti non abbiamo tagliato a sufficienza, non abbiamo ristrutturato a sufficienza. Perché? Perché interveniva lo Stato a sostegno delle imprese in difficoltà e a sostegno dei salari e dei lavoratori che venivano espulsi dal processo produttivo, annullando quindi i benefici della ristrutturazione, fra i quali la creazione di un esercito industriale di riserva, cioè dei disoccupati che premendo sul mercato del lavoro abbassavano il salario. Ora, tutto questo nelle crisi precedenti non riusciva a realizzare la spinta che voleva il capitale, ma attraverso l'euro invece noi abbiamo la possibilità per il capitale di mettere in atto in modo più compiuto quei fattori che Marx descrive, appunto, definisce nel terzo libro del Capitale, le cause antagonistiche alla caduta del saggio di profitto. Perché tutto questo sproloquio? Tutto questo sproloquio per dire che la questione dell'euro, da un punto di vista politico, come ha detto Christian e come accennavo io, è una questione di classe, ma lo è anche dal punto di vista strettamente economico, perché dal punto di vista strettamente economico è esattamente la leva, lo strumento per abbassare i salari, per, diciamo così, ribaltare i rapporti di forza anche all'interno dei posti di lavoro. Quindi è lo strumento per riorganizzare l'accumulazione capitalistica, quindi il settore della produzione, ma anche per riorganizzare ciò che sta sopra, marxianamente la sovrastruttura, quindi i rapporti politici all'interno della società. Quindi riorganizzazione e ristrutturazione della struttura dei rapporti di produzione e riorganizzazione e ristrutturazione dei rapporti politici. Ora, il punto di fondo qual è? Ma perché in una situazione in cui appare evidente che l'euro è quantomeno uno strumento che ci impedisce, anche dal punto di vista capitalistico, di reagire con la necessaria flessibilità agli shock esterni, cioè alle crisi? Per esempio c'è un libro di Siciliano che parla del modo in cui si può uscire e lo si fa da un punto di vista capitalistico. Lui è il capo dell'ufficio studi della Consob e fa tutto un ragionamento che è anche interessante. Ora, quello che noi ci dobbiamo chiedere, ma per quale ragione questi signori non lo capiscono? È evidente che non lo capiscono perché c'è uno strato superiore che continua a trovare beneficio dall'euro e da questa organizzazione. Però la domanda ancora più grave per noi è: ma perché la sinistra non lo capisce? Allora, il discorso in questo senso si fa più complesso, perché appunto il problema è che la sinistra confonde l'europeismo con l'internazionalismo, quando invece l'europeismo è esattamente il contrario e l'ideologia dominante oggi, come diceva appunto la compagna prima, non è il nazionalismo ma è il cosmopolitismo, che è appunto tutt'altro. Quindi noi dobbiamo chiederci: ma qual è appunto la ragione per cui queste cose non sono state comprese? Io penso che dietro a tutto questo c'è una tradizione di pensiero importante, molto forte. Prendiamo ad esempio il manifesto di Ventotene. Gran parte dei compagni che ritengono l'Europa una costruzione che ci può condurre, diciamo così, a condurre delle lotte più progressive, hanno come punto di riferimento proprio il manifesto di Ventotene. Allora, il manifesto di Ventotene in realtà è esattamente il contrario di un manifesto effettivamente di sinistra, e appare abbastanza strano che siano nello specifico dei comunisti a far riferimento al manifesto di Ventotene. Infatti, se noi leggiamo questo manifesto, troviamo scritta una frase del genere: una situazione dove i comunisti contassero come forza politica dominante significherebbe non uno sviluppo in senso rivoluzionario, ma già il fallimento del rinnovamento europeo.
Quindi l'obiettivo degli estensori del manifesto di Ventotene era contrastare il movimento comunista e l'Unione Sovietica. Quindi, prima ancora che la seconda guerra mondiale venisse terminata, nel momento in cui l'Unione Sovietica, a costo di 20 milioni di morti, cacciava i nazifascisti dal suo territorio, la resistenza comunista operava in Francia, in Italia e in tanti paesi dell'Europa centrale e del sud, questi signori avevano come obiettivo principale quello di definire una Europa come appunto strumento di contrasto all'affermazione del potere dei partiti comunisti nell'Europa occidentale stessa. Ma la cosa interessante appunto è che questo manifesto è in realtà ispirato a una concezione della politica e dell'economia molto legata all'Europa degli anni 30 e che stranamente viene applicata oggi quando le condizioni sono completamente cambiate. Ricordo che gli estensori di questo manifesto erano Altiero Spinelli e che gli altri autori erano Ursula Hirschman, Eugenio Colorni e Ernesto Rossi. In particolar modo Ursula Hirschman e Eugenio Colorni erano rispettivamente la sorella e l'amico intimo di un economista che si chiamava Albert Hirschman. Questo Hirschman era un economista tedesco che si trasferì negli Stati Uniti, entrò nell'esercito statunitense durante la guerra, fra l'altro operò anche come traduttore nelle forze armate tedesche in Italia durante alcuni processi ad alti ufficiali tedeschi era delle forze armate americane e dopo la guerra divenne alto dirigente della banca centrale statunitense per i paesi del Commonwealth. Ma la cosa importante è che lui scrisse un libro intitolato Potenza nazionale e commercio estero nel 1945, in cui delinea la base economica della filosofia generale del manifesto di Ventotene. Cosa dice in un punto di questo libro? Dice: il superamento della politica di potenza, cioè aggressiva, può essere fatto solo con un attacco frontale contro l'istituzione che sta alla radice del possibile impiego delle relazioni economiche internazionali per obiettivi di potenza nazionale, cioè contro l'istituzione della sovranità nazionale. Quindi lui cosa dice sostanzialmente? E in questo viene ripreso dal manifesto di Ventotene. Dice: il fascismo deriva dal nazionalismo, il nazionalismo deriva dalla sovranità nazionale e quindi se noi aboliamo la sovranità economica nazionale costruendo appunto un'unità economica europea, impediamo l'emergere di una potenza che appunto opprima tutte le altre. Ora, la cosa paradossale per una sorta di eterogenesi dei fini è che proprio l'Unione Europea, o meglio l'Unione valutaria ed economica europea, ha determinato il crescere, anzi la ricrescita di quella potenza economica che Hirschman andava a criticare, cioè la Germania, appunto perché l'euro ha determinato non una convergenza tra i vari paesi dell'Europa, ma un aumento delle divergenze, con un potenziamento della Germania e un indebolimento degli altri paesi. Quindi la Germania, contrariamente alle aspettative e alle aspirazioni di Hirschman, ha ancora una volta, grazie però questa volta all'euro, quindi abolendo la sovranità nazionale a livello economico, riacquistato il suo potere a livello europeo. Non solo, ma si sono aumentati, grazie a queste divergenze, i contrasti e la competitività tra nazioni e economie a livello europeo. Questo noi lo vediamo chiaramente per esempio dal comportamento della Francia. La Francia negli ultimi anni è diventata molto più aggressiva in politica internazionale. Per esempio l'operazione in Libia non è solo un'operazione contro Gheddafi,
L'operazione in Libia è un'operazione contro l'Italia per scalzare l'ENI, Finmeccanica, le imprese italiane e mettere al loro posto le grandi imprese francesi. Del resto, tra Italia e Francia c'è una guerra strisciante da più di un secolo per quanto attiene appunto alla fascia sud del Mediterraneo. Basti pensare che negli anni 90 ci fu uno scontro riguardo alla Tunisia in cui appunto la defenestrazione dell'allora Presidente della Repubblica e la sua sostituzione con Ben Ali fu voluta da Craxi Andreotti attraverso le operazioni sotto copertura condotte dalla Gladio militare, cioè dai servizi segreti italiani che aiutarono, se non stimolarono, le cosiddette rivolte del pane. Proprio per il fatto di non aver previsto queste operazioni italiane, il capo dei servizi segreti francesi fu licenziato dal suo governo. Ma oggigiorno noi assistiamo appunto a un aumento delle tensioni e delle tendenze imperialiste che poi non sono condotte da uno Stato sovranazionale europeo, ma sono condotte essenzialmente dagli Stati europei. Quindi c'è un aumento della tendenza imperialista che affonda le sue radici proprio all'interno dei meccanismi europei. Hobson, che è praticamente uno dei primi, se non l'ideatore della teoria dell'imperialismo, a cui attinge lo stesso Lenin, mette come punto centrale di origine dell'imperialismo la depressione del mercato interno e quindi la necessità, l'accentuazione della tendenza alla conquista dei mercati esterni per le imprese appunto dei singoli paesi europei. Ora l'euro, deprimendo i mercati interni perché ha una funzione attraverso i cambi fissi, l'austerity eccetera, di ulteriore depressione del mercato interno, esercita un'ulteriore spinta alla tendenza verso l'esterno, quindi alla conquista di mercati, di merci e di capitali. Infatti noi vediamo che l'incidenza delle esportazioni di merci e di capitali sul prodotto interno lordo dell'Italia ma degli altri paesi è aumentata negli ultimi anni. Pensate che nel 90 l'incidenza degli investimenti diretti all'estero dell'Italia era del 5% sul PIL, oggi è di circa il 25%, mentre le esportazioni valgono esattamente il 30% sul PIL. Quindi c'è tutto un percorso che va in una certa direzione. Ma ritorniamo alla sinistra. Oggi la sinistra praticamente non ha capito quello che accadeva negli ultimi anni, cioè non è stata in grado di comprendere il ruolo dell'euro, cioè il ruolo di leva di trasformazione dell'accumulazione e dei rapporti politici. Per molte ragioni, come dicevo prima, perché si è confusa l'ideologia dell'internazionalismo con l'europeismo, confondendo appunto la difesa della sovranità democratica e popolare con una difesa della nazione tout court. Mentre in realtà, a mio modo di vedere, il problema non è tanto quello di una difesa della nazionalità tout court, ma il problema è quello della difesa della comunità nazionale, nel senso che per comunità nazionale intendiamo la maggioranza della popolazione, ovvero le classi subalterne. Ma perché? Perché la sovranità democratica e popolare è conculcata, perché appunto sono alcune funzioni, quelle decisive per la decisione su determinate questioni, che vengono delegate a livelli sovranazionali. Io per esempio non penso che lo Stato nazionale abbia finito il suo ruolo o che sia inutilizzato o molto meno importante rispetto a prima. C'è una dialettica tra organismi sovranazionali e organismi nazionali. Il grande capitale utilizza sia lo Stato nazionale sia il livello sovranazionale. Il livello nazionale infatti comporta non solo il fatto che alcune funzioni rimangono appannaggio del livello nazionale. Pensiamo ad esempio alla funzione militare, alla funzione di intelligence, alla funzione poliziesca,
che non viene, diciamo così, messa in comune. Ci sono tante funzioni che non sono messe in comune a livello europeo. Stranamente ci sono alcune funzioni che invece lo sono, ma perché? Perché si tratta di quelle funzioni che servono a condurre la lotta di classe, a bypassare il controllo appunto dei lavoratori, controllo diciamo così immediato dai sistemi della democrazia borghese. Rispetto a questo noi abbiamo moltissime prove di come la borghesia abbia elaborato negli ultimi decenni questo tipo di posizione. Nel 1956 a Buxton ci fu un convegno del gruppo Bilderberg dove si disse chiaramente che c'era un modo per imporre la disciplina di bilancio ai paesi europei e quindi imporre un controllo sull'inflazione e sui debiti pubblici. Certo si poteva, si dice in questa relazione dettata da Wikileaks, esercitare un'influenza sui ministri delle finanze e infatti nel gruppo Bilderberg partecipano sempre i ministri delle finanze, ma dicevano senza un'influenza sui parlamenti non è esercitabile spesa pubblica sui bilanci. Allora quale sarebbe stato? Cosa dicono? Qual è lo strumento? Lo strumento, dicono, è un meccanismo autonomo, indipendente. E questo meccanismo, aggiungono già nel 1956, dicono, può essere identificato con una moneta comune europea. Quindi la moneta comune europea già a quell'epoca è pensata come uno strumento, ma non perché serve, diciamo così, uno strumento di conto unitario, perché serve a alienare il controllo della moneta e quindi impedire che i singoli stati possano monetizzare il debito, cioè possano emettere liquidità e quindi giustificare, permettere il rigonfiamento del debito pubblico. A questo proposito permettete una breve digressione. Qualcuno dice bisognerebbe modificare l'Europa. C'è solo un modo per cambiare l'Europa. A, facendo trasferimenti di ricchezza tra aree più ricche e aree più povere, da aree più ricche e aree più povere. B, monetizzando il debito, cioè aumentando, emettendo liquidità da parte della banca centrale o da parte delle banche centrali dei singoli paesi. Ora questo è un qualcosa che non è ammissibile per tutta una parte dell'Europa, perché significherebbe importare inflazione, significherebbe aumento delle tasse che verrebbe scaricato proprio sui lavoratori. Quindi oggettivamente il sistema dell'euro è un sistema che crea situazioni che impediscono qualsiasi possibilità materiale di far convergere gli interessi tra lavoratori del sud e lavoratori del nord. Cioè il sistema è congegnato in modo tale che rende quantomeno difficoltoso, se non impossibile, trovare elementi di unificazione tra classe lavoratrice del sud e classe lavoratrice del nord. Del resto, negli ultimi anni non mi risulta che si siano verificate delle lotte combinate o che si sia riuscita a costruire una solidarietà degli operai tedeschi con quelli greci, anzi al contrario, in Germania ci si è scagliati contro i greci spendaccioni e cicale. Quindi bisogna stare attenti, a parte il fatto che poi i trattati possono essere modificati solo all'unanimità, quindi basta che un paese come il Lussemburgo sia contrario e non si può fare. Ma ritorniamo ai documenti dell'elite europea. C'è un altro documento interessantissimo che è Crisis of Democracy, la crisi della democrazia della Trilaterale del 75. La Trilaterale è la figlioletta del gruppo Bilderberg, è un'organizzazione
sorta su ispirazione di Rockefeller e di Gianni Agnelli e di altri personaggi molto importanti, e che a differenza del gruppo Bilderberg è allargata anche al Giappone e poi via via ad altri paesi orientali al di fuori dell'asse atlantico. Cosa dice questo documento del 75? Dice che il problema dell'Europa è costituito da un eccesso di democrazia, cioè c'è troppa democrazia e questo eccesso di democrazia provoca un eccesso di spesa pubblica. Quindi da questo nasce l'esigenza di ridurre la democrazia. E come si può risolvere questo eccesso di democrazia? Dice il documento: con più Europa. Quindi già nel 75, come anche nel 56, l'Europa viene individuata come lo strumento per riuscire a risolvere questo problema. Ma probabilmente la citazione più interessante, e con questa concludo, è quella contenuta in un libro dello storico inglese Paul Ginsborg, ed è una citazione da Guido Carli. Guido Carli è stato ministro del commercio estero, governatore della Banca d'Italia per 15 anni, presidente del Mediocredito. Paul Ginsborg parte dagli anni '80 per dire che sostanzialmente, anche rispondendo a quelli che dicono vabbè, ma la decadenza italiana ha origine ben prima dell'introduzione dell'euro. In realtà è vero che l'euro viene introdotto nel 2002, ma è pure vero che i cambi fissi vengono introdotti nel 1997 e che comunque prima c'era stato lo SME e che comunque già da tempo si erano introdotti i criteri del vincolo esterno europeo, già dall'epoca, dall'ultima parte della Prima Repubblica. Quindi è da tempo che l'Italia in qualche modo applica determinati criteri, anche se i criteri più pesanti sono stati applicati nel 2011 e si vede appunto il risultato dal fatto che dal 2011 il prodotto interno italiano nei grafici va giù mentre quello tedesco va su, appunto perché la Germania, grazie al cambio fisso, ha la possibilità, diciamo così, di reagire prima, mentre noi proprio a causa, per colpa dei cambi fissi, reagiamo in modo peggiore e siamo costretti a tagliare, a ristrutturare. Ma ritorniamo a Paul Ginsborg. Paul Ginsborg dice: gli anni '80 videro invece uno sforzo imponente per mantenere l'Italia al centro della scena europea. Dietro questa tentata riscossa vi era la convinzione che solo restando in Europa l'Italia poteva sperare di risolvere i suoi numerosi problemi interni, o almeno affrontarli con decisione. Le virtù del vincolo esterno, come veniva chiamato, furono esaltate con crescente vigore, soprattutto da quei gruppi di esperti economici e finanziari che si erano spesso formati nella Banca d'Italia e la cui posizione e influenza istituzionale veniva via via rafforzata dalle esigenze del processo di integrazione europea. I politici avevano bisogno degli esperti, a cui spesso affidavano posizioni chiave di potere, e gli esperti avevano la propria agenda europea. Come scrisse con disarmante chiarezza Guido Carli, due punti aperte le virgolette, l'Unione Europea ha rappresentato una via alternativa alla soluzione di problemi che non riuscivamo ad affrontare per le vie ordinarie del governo e del Parlamento. Che non riuscivamo a risolvere per le vie ordinarie del governo e del Parlamento. Quindi non si tratta solo, si fa per dire, fra virgolette, di una questione economica, dei cambi fissi, della BCE. Qui si tratta di un elemento decisivo, cioè della sovranità. Allora, la storia europea è una storia in cui noi, in Europa, abbiamo realizzato la sovranità nazionale attraverso un processo molto lungo.
I primi stati nazionali sorgono tra il 3, il 400 e il 500, ma sono stati nazionali assoluti. Lì la sovranità è assoluta. Cosa vuol dire assoluta? Dal latino absolutus, sciolto. Ma sciolto da che cosa? Sciolto da controlli, da condizionamenti, non solo da condizionamenti di legge, ma da condizionamenti politici, democratici, del Parlamento. Infatti la storia europea dal 500-600 in poi è una storia di critica alla sovranità assoluta, una storia in cui ci si batte per allargare la sovranità e per far sì che sia controllata, per far sì che la sovranità diventi democratica e sempre più popolare. La rivoluzione inglese del 1648, con l'esecuzione del re e col potere del Parlamento, è il primo esempio di sovranità democratica esercitata attraverso un Parlamento in cui sono le classi superiori, però, la borghesia e l'aristocrazia, che hanno il controllo. La storia successiva sarà quella di un ulteriore allargamento e il Settecento, l'età dei lumi, è appunto un momento in cui si confrontano la tendenza cosmopolita di certi illuministi come Voltaire con una tendenza democratica quale quella di Rousseau, che però identifica la democrazia, o meglio identifica la sovranità popolare e democratica come il cardine del progresso. Quindi mentre gli uni vogliono semplicemente riformare la sovranità assoluta come Voltaire e ricercano il colloquio con i monarchi, i regnanti dell'epoca, Rousseau rivoluzionario rivendica la sovranità democratica. Ma in che cosa si identifica per Rousseau la sovranità democratica? Nella nazione. E infatti critica il cosmopolitismo di Voltaire identificandolo appunto come ideologia anche all'epoca delle classi dominanti. Difatti quello era un periodo caratterizzato appunto da una unificazione, da diciamo così, da un andamento, uno sviluppo del capitalismo a livello internazionale. Quindi Rousseau dice che la nazione non può che esistere sul piano della sovranità democratica. E chi è che mette in atto questo concetto? Lo mette in atto appunto la rivoluzione francese, quando va oltre il livello, la fase della rivoluzione borghese e ascende alla fase della rivoluzione democratica radicale giacobina. I giacobini sono i massimi rappresentanti della equazione nazione uguale sovranità democratica. Successivamente poi il discorso della sovranità popolare e democratica acquisisce un nuovo sviluppo, ma l'elemento centrale è sempre quello di capire qual è il ruolo della nazione a seconda delle fasi storiche. Oggi io penso che parlare di reinternalizzazione di alcune funzioni sia tutt'altro che nazionalistico, sia invece un elemento centrale in una lotta di sinistra, di classe, e che sia l'unico passaggio attraverso il quale noi possiamo ricostruire nella materialità le basi per un internazionalismo a livello europeo. Per questa ragione io credo che è un grosso errore oggi pensare che all'interno dell'euro si possa veramente di questa Europa all'interno di un processo più complessivo e politico, appunto un processo politico. E qui entriamo all'interno dell'elemento centrale. L'elemento centrale è il recupero della lotta politica, che può sembrare una banalità, ma non lo è, perché in realtà noi abbiamo perso proprio il livello della lotta politica. Oggi non è che non ci sono lotte in Italia, ci sono lotte in Italia, ma sono lotte frammentate, sono lotte separate, sono lotte spesso
condizionate anche in senso NIMBY, not in my backyard, cioè che tendono a difendere la propria posizione, che non si pongono gli obiettivi di ribaltare e modificare i rapporti di forza fra le classi a livello generale. Quindi chi parla di Europa, di internazionalismo in Europa dovrebbe in primo luogo guardarsi dentro, guardare alla nostra difficoltà a condurre lotte anche solo a livello nazionale. Allora io penso che noi dobbiamo recuperare la lotta politica. E che cos'è la lotta politica? La lotta politica, diceva Marx, è quella lotta che va oltre la singola fabbrica, la singola categoria industriale, che mette insieme tutta la classe contro l'insieme della classe avversaria. Ma Lenin, come dire, sviluppa ancora di più questo concetto. Quando Lenin dice la coscienza di classe è una lotta contro dentro lo Stato per la modificazione dei rapporti di forza. È in questo senso che l'euro è fondamentale, perché siccome l'euro modifica i rapporti di forza all'interno dello Stato e ci impedisce, ci toglie gli strumenti, il terreno, l'agibilità che si aveva anche in forma limitatissima prima, è il terreno sul quale ricostruire la ricomposizione di classe, perché è il terreno sul quale noi possiamo mettere insieme la frammentata classe lavoratrice, ma anche tutti i settori delle classi subalterne, perché non è che c'è solo la classe operaia, ci sono tutte le classi subalterne intermedie colpite dai fenomeni di riorganizzazione e ristrutturazione capitalistica, e noi dobbiamo ragionare in termini di ricomposizione di classe, in termini, come diceva Christian prima, di ricostruzione di un blocco sociale, che in termini più semplici vuol dire alleanze. Ma queste alleanze non le facciamo con dei programmi politici stile lista della spesa, la facciamo quando riusciamo almeno, è una precondizione, non è che è l'unica condizione, non è che basta fare quello, ma almeno abbiamo le idee chiare sulla realtà, e dalla lettura della realtà individuiamo delle linee guida, degli orientamenti sui quali puoi fare delle proposte. Quindi quello che a noi manca è la capacità di individuare delle linee guida, degli assi sui quali costruire la ricomposizione di classe e sui quali costruire il consenso all'interno del nostro paese. Credo che il nostro lavoro nei prossimi mesi, da qui alle elezioni europee, debba consistere in questo, e che la questione dell'Europa sia centrale. Non è l'unica questione, ma è una questione attorno alla quale ruotano tutte le altre, come per esempio la questione di una politica industriale che non può essere presa in esame se noi non prendiamo di petto la questione della politica europea, la questione della banca per il Sud, di una banca degli investimenti per il Sud, la questione soprattutto dell'occupazione, perché il problema dell'Italia oggi è quello dell'occupazione, occupazione buona, ma anche occupazione in termini quantitativi, perché noi abbiamo non solo il tasso di disoccupazione più alto, che è un indicatore un po' particolare per chi conosce di statistica, ma abbiamo soprattutto un indicatore che secondo me è molto più indicativo, scusate il bisticcio di parole, il tasso di occupazione, che è il più basso d'Europa con l'eccezione della Grecia. Ebbene, terminando, dico appunto che noi dobbiamo fare un lavoro di ricostruzione di un programma che abbia la capacità di individuare linee guida e orientamenti generali. Questo è fare politica. Al di fuori di questo saremo comunque costretti a non andare molto avanti. Grazie per l'attenzione.